Buongiorno, sono le 6 della mattina e siamo qui nella casa di Giulietta per la settima scena, detta dell'allodola, dove comincia proprio la fase tragica di Romeo e Giulietta. Sempre nell'ambito della Festival Juliet e del Real Life. Buona visione. Vuoi già andar via? Non è ancora giorno. Era l'usignolo, non la lodola a ferire il tuo requiem inquieto. Guarda, canta ogni notte laggiù, su quel melograno. Credimi, amore, era l'usignolo. L'allodola che annuncia il giorno, non l'usignolo. Devo andarmene e vivere o restare e morire. Ma quella luce laggiù non è la luce del giorno. Io lo so. Dai, rimani, c'è ancora tempo per andare. E allora mi si prenda e mi si metta a morte. Sono contento se tu lo vuoi. Ho più motivo di restare che voglia d'andarmene. Vieni, morte, e vieni benvenuta se Giulietta lo vuole. Amore, non è ancora giorno. No, è giorno, è giorno. È la lodola che canta fuori tono, forzando su dissonanze aspri e acuti. Dicono che la lodola diventa con dolcezza. Vai, vai, si fa sempre più luce, vai. Più luce la luce, più buio il buio del nostro dolore. Allora, finestra, fai entrare la luce e uscire la vita. Addio. Addio. Un bacio e scendo. Te ne vai così. Amore, signore, caro marito, amico, dammi tue notizie tutti i giorni, che sono in un'ora, perché in un minuto ci sono tanti giorni. Ma con questo calcolo sarò avanti negli anni prima di rivedere il mio Romeo. Addio. Non mancherà nessuna occasione per mandarti amore e miei saluti.
Credi che ci rivedremo? Non ne dubito. E tutti questi dolori serviranno per i nostri giorni a venire. Mi pare di vederti ora, che sei giù in basso come un morto in fondo a una tomba. La vista mi viene a meno, Romeo, tu sei pallido. Credimi, amore. Anch'io ti vedo pallida. L'angoscia setata beve il nostro sangue. Addio. Addio. Fortuna. Tutti dicono che sei volubile. Se sei volubile, che cosa te ne fai di lui, che è noto per la sua fedeltà? Beh, sì, volubile, Fortuna. Per questo io spero che non lo terrai a lungo, ma lo rimanderai da me. Figlia, sei alzata? Come va? No, non sto bene, madre. Lo credo. Tutta notte t'ho sentito piangere. Davi l'anima per la morte di tuo cugino. Lasciatemi piangere per una perdita così sentita. Non piangere più. Sapremo far vendetta. Dopodiché spero che sarai soddisfatta. Ma ora, figlia mia, tuo padre, per sollevarti dal tuo pesante dolore, ha scelto per te un improvviso giorno di gioia. Un giorno di gioia in un momento che ne è privo. Di che gioia si tratta? Giovedì mattina presto, il giovane, galante e nobile Paride, nella chiesa di San Pietro, felicemente là ti farà sposa felice. Per la chiesa di San Pietro, per Pietro pure, madre. Io non diverrò mai la sua sposa felice, madre, no. Giulietta! Vi prego, dite al mio padrone, signore, che per ora io non mi sposerò, che se lo farò sarà con Romeo, che voi sapete bene che odio piuttosto che Paride. Sarebbero queste le liete notizie. Sta arrivando tuo padre. Digliela tu stessa e vediamo come la prende. Quando il sole tramonta, la terra si copre di rugiada, ma per il tramonto del figlio di tuo fratello piove di rutto. Giulietta ancora in lacrime, una fontana, acquazzone in eterno. Moglie, gli hai comunicato le nostre volontà. Sì, marito, ma ti ringrazia tanto. Non ne vuole sapere. Augura a quella scema di sposarsi nella tomba. Come? Non ne vuole sapere. Non ci ringrazia. Non è orgogliosa. Non capisce che è una fortuna per quel che vale, che siamo riusciti a trovare un conte come marito. Io non sono orgogliosa, ma sono riconoscente. Grata, sì, che l'abbiate detto. Non posso essere orgogliosa di ciò che odio, ma posso essere orgogliosa dell'odio inteso come amore. Cosa sta dicendo? Orgogliosa e grata, ma grata sì e orgogliosa no. Madama lingua lunga.
Non voglio sentire parlare di granito. Non voglio sentire parlare di grazie. Ma prepara le tue polpe per presentarti giovedì mattina alla chiesa di San Pietro Compante o ti trascino io sulla carretta del Borgia, puttanella! Faccia svolta! Tu sei pazzo! Dio mi prego, padre, ascoltatemi, No! almeno una parola! Ti dico io una cosa! O ti presenti giovedì mattina in chiesa di San Pietro o non mi vedrai più in faccia! Mi prendono le mani, moglie! Non solo. Sapevamo che non era una fortuna darmi una sola figlia, ma adesso capisco che anche un è troppo! Cristo santo, sangue di Dio! Io ne esco pazzo! Giorno e notte, al lavoro, o da solo, in compagnia, la mia prima preoccupazione è stata quella di trovarle un marito. E ora che abbiamo trovato un bel partito, un galantuomo, un nobile, pieno, come si dice, di onorate virtù, un uomo bello come sono belli gli uomini, io mi trovo davanti a questa piagnucolante cretina, questa bambinella frignante che dice non sono capace, non posso amare. Tu non presentarti in chiesa e vedrai che ti perdono. Pensaci! Giovedì è vicino. Tu sei mia e io ti do al mio amico. Altrimenti impiccati, crepa di strada, infame di strada, fai la cattona per te! Da me non riceverai più niente. Pascola dove vuoi, ma fuori da questa casa. Pensaci, non scherzo. Non c'è pietà. Di sopra delle nubi che vede fino nel fondo della mia angoscia. Vi prego, madre, spostate il matrimonio di una settimana, di un mese. Ho preparato il mio letto nuziale in quel buio sepolcro dove giace Tebaldo. Non parlarmi, perché non ti dirò più una parola. Fa quel che vuoi. Io per te non esisto più. Vale. Non hai una parola di conforto. Romeo, in verità, ecco, Romeo è esiliato e scommetto tutto il mondo contro niente, che non avrà il coraggio di venire qui a reclamarti. E se anche lo facesse, lo dovrebbe fare di nascosto. Allora, siccome le cose stanno così come stanno, la cosa migliore è che tu sposi il conte. Mai. Oh, ma è un nobile gentiluomo. Romeo in confronto a lui è uno straccio da lavare i piatti. Un'aquila non ha gli occhi vivi, belli, verdi, che apparide. Che sia dannato il mio cuore se non sono convinta che tu sarai felice con questo secondo matrimonio, perché è superiore al primo. Voi parlate con il cuore. Con il cuore e con l'anima.
E se non è vero, che siano maledetti, tutti e due. Amen. Cosa? Voi mi avete confortata meravigliosamente. Ora andate da frate Lorenzo per chiedere la soluzione. Per aver scontentato mio padre. Non mancherò. Questa. Questa è una cosa